La mia vita è stata la vita, ma la mia vita è stata la mia vita, la mia vita è stata la mia vita. E' stata la mia vita. Beh, che bel inizio. Direi che se lo merita il paradiso. Un brano vedante in giapponese. Prima stavo nell'inferno, una stava nel purgato. Allora se passa un'altra persona arriviamo a paradiso. Ma ci saranno anche i truccatori, i parruccheri.